Ciao a tutti, benvenuti a comproincampo.it. Sono Lauretta Dalanese e sono la cuoca dell'agriturismo Castaldia di Marino di Piave. Oggi vi preparerò il risotto con zucca e rosmarino. Per la preparazione di questo risotto gli ingredienti sono il riso, la cipolla, la zucca precedentemente cotta in forno, il sale, il pepe, il rosmarino, il burro e il formaggio grattugiato. Cominciamo con scaldare la pentola, mettiamo l'olio, la cipolla triturata che è già precedentemente cotta e aggiungiamo il riso. A questo punto dobbiamo mescolare finché il riso è tostato. Quando il riso è tostato diventerà dorato. Lo lasciamo fermo per alcuni secondi nella pentola. Il fuoco deve sempre essere vivace in questo momento. Il riso inizia a prendere colore. Adesso abbassiamo un attimo il gas, mettiamo il fuoco al minimo e sfumiamo con il vino bianco. Questo è il nostro prosecco. Rialziamo la fiamma e mescoliamo. Facciamo evaporare tutto il vino. Quando il vino è completamente evaporato, aggiungiamo un mestolo di brodo vegetale, che è stato preparato con carote, sedano, cipolla e chiodi di garofano. Aggiungiamo dell'altro brodo e a questo punto possiamo unire anche la zucca che ho cotto in forno, tagliata a pezzi, e quando è giunta a cottura l'ho tolta dalla buccia e messa in questa coppa. Mescoliamo bene in modo che la zucca si stemperi all'interno del riso e il riso possa prendere colore. Continuiamo la cottura con il brodo, cercando sempre di non aggiungerne troppo. Quando il risotto ha ultimato la cottura, spegniamo il gas. A questo punto andremo a mantecare il risotto. Lo aggiustiamo di sale, mettiamo un pizzico di pepe, il burro, il formaggio grattugiato e il rosmarino che viene tritato precedentemente. A questo punto mescoliamo il riso. L'importante è che questa operazione sia fatta a fuoco spento. Mescoliamo bene finché si è sciolto il burro e finché tutti gli ingredienti si sono amalgamati e il risotto risulta cremoso. A questo punto il risotto è mantecato. Prendiamo un mestolo e andiamo ad adagiare il nostro risotto in un piatto da portata.